Venite qui! Prendete una lancia! Uh, è appuntita! Oh, Tremor, su, cammina, muoviti! Oh, mamma! Giorno, Grullo! Giorno, Doug! Il signor Masso viene a caccia con noi? Oh, certo! Lui non se ne perde mai una! Giorno, Piasso! Hai cambiato il mutandame? Sì, l'ho scambiato con l'onfo! È il numero uno! Capo! Sì, dimmi, Petra! Quando alzo il braccio, mi fa male! E tu allora non alzarlo! Fermo, Gordo! Non mangiarlo! È farlo! Ecco, esatto! Chiaro! Tutti a testa bassa!